Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Sì, oh Santo Bambino Gesù, ho grande bisogno di Te. Come potrei farne meno? Anch'io ripeterò con l'Apostolo. Da chi andremo? Tu solo hai parole di vita eterna. E la vita io voglio, da Te, in Te e per Te. Vita materiale, oh Gesù, finché mi vorrai conservare i Tuoi doni di natura. Vita di grazia, perché Tu solo sei creatore della grazia e santificazione delle anime. Vita di gloria, perché soltanto per Te e in Te, io spero di averla un giorno, oh Gesù, in Paradiso. Ma in questo momento ti chiedo una grazia particolare, una grazia che mi sta tanto a cuore, per cui dedico questa nuvena. Esporre la grazia desiderata. Oh Gesù Bambino, ascolta i miei gemiti. Fai che i miei voti siano presto esauditi. Non ti riveli forse a noi, Bambino, per attrarci più facilmente al Tuo Cuore Divino e facilitarci la confidenza? Io ho fiducia in Te, non renderla dunque vana, e mentre io ogni giorno della novena verrò chiederti la sospirata grazia, Tu ascoltami, sorridimi e per i meriti della Tua Divina Infanzia esaudiscimi. Fa che le mie lacrime siano presto terze e al pianto del dolore succeda il sorriso della gioia, perché Tu solo, Gesù, sei la gloria e il sorriso delle anime che sperano in Te. Santo Bambino Gesù, benedicimi. Santo Bambino Gesù, ascoltami. Santo Bambino Gesù, esaudiscimi. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il Tuo nome, venga il Tuo regno, sia fatta la Tua volontà, come in cielo, così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non ci indurra in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con Te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del Tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era in principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen.